Non esiste una cosa più poetica di un'altra, eh? Averi capito? La poesia non è fuori, è detto. Vestitele bene le poesie, cercate bene le parole, dovete sceglierle. A volte ci vogliono otto mesi per trovare una parola. Sceglieteli, che la bellezza è cominciata quando qualcuno ha cominciato a scegliere. Innamoratevi, se non vi innamorate è tutto morto, morto tutto, eh? Vi dovete innamorare e diventa tutto vivo, si muove tutto e dilapidate la gioia, sperperate l'allegria, siate tristi e taciturni con l'esuperanza. Fate soffiare in faccia alla gente la felicità. Questo è quello che dovete fare. Per trasmettere la felicità bisogna essere felici. E per trasmettere il dolore bisogna essere felici. Dovete patire, stare male, soffrire. Non abbiate paura a soffrire, tutto il mondo soffre. E se non avete i mezzi, non vi preoccupate tanto per fare poesia. Una sola cosa è necessaria, tutto. E non cercate la novità, la novità è la cosa più vecchia che ci sia. E se il personale di cane da questa posizione, da questo, da così, buttatevi in terra, mettetevi così. E' tanti stessi che si vede il cielo, guarda che bellezza. Perché non mi ci sono messo prima? I guanti non guardano, vedono. Fatevi obbedire dalle parole. E' la bellezza, come quei versi là, che voglio che rimangano scritti lì per sempre. Innamoratevi, se non vi innamorate, è tutto morto. Morto tutto, vi dovete innamorare, diventa tutto vivo. Si muove tutto. Dilapidate la gioia, sperperate l'allegria. Siate tristi e taciturni con l'esuberanza.